In realtà l'Italia nuova che si veniva formando in quegli anni era anche il paravento dell'Italia di sempre, dell'Italia dei contadini e degli umili, il grande cerchio d'ombra e di miseria che stringeva d'assedio le zone e le isole più progredite del paese non si era infatti allargato che di poco. Tra il censimento del 1901 e quello del 1911 le variazioni nella composizione sociale, della popolazione non erano state di grande rilievo. Il 34% della popolazione attiva era ancora occupato nell'agricoltura contro il 16,94% di occupati nell'industria. Nell'accezione più larga e più generica del termine, comprensiva anche dell'artigianato. Nel 1901 gli occupati nell'industria erano risultati il 15,57%, segno che lo sviluppo della produzione aveva proceduto con un passo più rapido di quello della formazione di un proletariato industriale. L'Italia rimaneva ancora fondamentalmente un paese di contadini. Un paese di analfabeti, la percentuale ne era ancora notevolmente alta, 38%. Un paese di emigranti. Nel primo decennio del secolo il ritmo delle partenze annue non cessò mai di intensificarsi, sino a raggiungere la cifra record di 873.000 unità nel 1913. Ormai il numero degli italiani che dagli anni della grande crisi agraria aveva abbandonato la patria ammontava a 5-6 milioni e la grande maggioranza di essi proveniva dalle province del Mezzogiorno. La questione meridionale, come fu dimostrato dalla grande inchiesta sulle condizioni dei contadini nel Mezzogiorno promossa da Giolitti, rimaneva infatti più che mai aperta, che anzi lo sviluppo economico-industriale delle regioni settentrionali verificatosi negli ultimi anni aveva contribuito ad inasprirla e a fare del Mezzogiorno un'autentica semicolonia del capitale settentrionale. E con essa, che ne era la ricapitolazione, rimanevano aperti tutti gli altri grandi problemi del paese. Forse se il nuovo corso politico inaugurato da Giolitti avesse potuto continuare, altri progressi e altri mutamenti avrebbero potuto essere realizzati, sino a rompere la crosta di arretratezza che ancora gravava su gran parte del paese. Ma ormai l'orizzonte della politica interna accennava ad oscurarsi e la stagione delle vacche grasse per l'economia italiana accennava a passare. Per le forze che non avevano